Musica Nacque a Vespignano, nel Mugello, in Toscana, l'anno 1874. Si stava tutti, la mamma, i miei 15 fratellini ed io, in questo bel pollaio, grande, arioso e pulito, che era una delizia. Fate i buoni, pulcinini! Fui allevato e trascorsi i giorni più lieti della mia giovinezza presso una famiglia di contadini, che coltivavano ogni ben di Dio. Ma un giorno tutto cambiò. Arrivarono al podere i signori Dalvi, con il loro figliolo, Albertino, e qui iniziarono le mie disgrazie. State a vedere il perché. Mi misero in una gabbietta, salimmo in carrozza ed eravamo pronti a partire. Oh, Maremma, il mio piccino se ne va! Arrivammo nella nuova casa, che era notte fatta, e fui consegnato a una donna tutta vestita di nero. Che mi portò in uno stanzino buio, buio, e mi disse Ci mancavi proprio tu in questa casa! Spero che il girarrosto e il gatto ci libereranno presto della tua presenza!